bello bello aqui, vaya vaya, che voi dice molto bene, che molto piano per esta Bassano e si lontano, lonto che vas la spide e che spide molto rapido e che volo lento lento perché Bassano è piano e piano. Bene bene. Che volo dice all'autorità che si volo una differente de ce que este la come puoi dire la risulta del molto problematico che ave avec tu e per me si l'autorità che può fare la libertà per me e per tu e che mi dice che si due ricominciare jusqu'à ce que est de la parte de me molto molto ave ma che si due no nada può tocar ce que ave mi como es el trabajo del 21 año que me dice que otro piano si tanto que de mí dice e me dice que por la autoridad que si dona si que esta más niños y niñas de más para más niños y niñas de más pues dona si que es la solución por problemático de si que más niños y más niñas si dona la solución por más niña más petite que puede donar la solución por la total de ce que este juste a tocar de tú. Y me dice que si dona la solución por la total de ce que puede tocar por tú. Y ce que es la solución por la total de problemático de tú. Y me dice que hay una petita chancilla por esperanza, la libertad de ce que este me. No volo otro juego, o no sé cómo se este, que no volo hacia este. Me por todo ce que que volo dice que la total de ce que volo, c'est juste ce que nada se este como la pasado. Y al instante que puede você que la total de ce que mi este en calecto, que no está como entra de pasado. No está la violencia, no está la bebé o comer droga o narcótico o tóxico e que molto de mierda que pasa. Mas si ave viva se este due respecta se este por dona se que este la problemático porque entra de mi pasado que justo a mí que está molto diferente. Me entra de se que está la instante y la mierda de mi pasado está molto viral que está una contaminación que está molto simplicidad. Me dice que si pasa a otro por mí es probablemente que pasa a otro por tú. Y si dona la solución dice que este por mí probablemente que por tú está la bella. Me dice que si face o juste c'est que est la problematico de c'est que energico una pile molto complexico pues que es la estructura que está molto posibilidad de repercusión que una boco metal entra de boco metal una agua y una agua dentro del metal está electrodo. Una electrodo que dona electricidad. Electricidad dona así que hidrógeno. Hidrógeno dona la electricidad. Y que cuando dona, que está el afinado, que no está por afinado desde que este la petite posibilidad, pero la petite posibilidad de eléctrico
che rodona se che este entra pile di idrogeno e che sta molto molto bello per la produzione dell'elettricità e che puoi fare una pile molto petite e puoi fare una pile molto grande e se fai molto grande o molto petite che avrà la molto possibilità maximale de produzione di elettricità. Sta molto semplicità. Si dona se che este molto pile una fusión que no está mucho caro, que dona una fusión que usa de petita a grande, grande al apetite. En el electrodo de se que está en la agua de se que está la pile, y se que está la pile de agua dona hidrógeno. E si dona se che molto molto poco sta molto plazo fermo, closo e che può dona molto possibilità molto maximal di produzione. Si dona se che è la possibilità di una soluzione e puoi immaginare come se este fabbricate come se este fabbricate molto per produzione maximale che se esta la pile la fusione di pile ma che quando vuoi la totale subjetivo di pile idrogeno che puoi immaginare come se este la totale di se che puoi creato e quando pensa che volo creato e pensa che volo creato o pensa come puoi creato se che pensi perché si pensa la totale di se che volo creato e ti puoi pensare se che è il subjetivo en affinado ma se ti vuoi l'affinado puoi immaginare se che è della parte e quando pensa se che ave della parte se che è nada per tu e puoi immaginare come quando ave nada e la totale di mierda che porte e puoi immaginare se che porte molto creato per tu e si nada ave la moneda o otro la possibilità di creato è giusto toccare se che habla a otro che cosa che puoi fare per me se che volo creato per tu creato se che volo che per me e per me ave se che ave creato per tu e poi creato per tu se che volo per me e volo per me se che creato per tu e quando dice habla otro creato molto e creato molto che nave ha la limità del pensiero e poi pensa alla molto se che puoi creato e se nada creato giusto trovare se che otro puoi fare per tu e otro nel mondo puoi fare per tu e giusto per tu dice che volo creato sì bello bellissima de molto mucho che bello ma poi e ti dice che la totale di che puoi voce immaginario pensa volo creato e che puoi creato la totale di che volo pensa giusto se che due puoi immaginare che volo altro tempo che dice e chi può fare e altro dice e come puoi fare e sì quando fosse una bella tavola della comida e che fosse la tavola di comida fosse la differente parte della tavola e face come è la costruzione della tavola come se bello pensa come se bello creato e si bello pensa come se la totale di che volo creato e puoi immaginare della parte del soggettivo che è della parte della tavola e altro piatto della tavola molto semplice per pensa bello qui molto creato e che bello grazie